Musica Grazie Scala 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 Oh, giro a scala Ma no No Dai, dai Dai, Franci, forza Eccolo Devo dire che ci è bravo Grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. grazie a tutti. a tutti. a tutti. grazie a tutti. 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 a tutti.